Il giorno dopo alle nove del mattino cominciò finalmente, anche per Fantozzi, la felice vita del pensionato. Lugo... Mh... Punghino... Mh... Amore, sono le nove. E' neve! Lugo! Sono in ritardo! Punghino... Punghino... Ma dove stai andando? Attenzione! Punghino... Ma dove stai andando? Punghino... Ma che c'è da pezzaloni? Oddio. Eh, zia, pezzaloni! Sì, sì, sì! Sì, sì, sì! Scusi, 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 scusi! Uh-huh! Up! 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 Fantozzi Ma dove cazzo è il mio cartellino? Ma chi sei diventato scemo? Sei andato in pensione ieri Il tuo cartellino non c'è più Ho fatto uno scherzo ho fatto Ci siete caduti, eh? Pecoroni! Via! Andate a lavorare! Schiavi! Io invece sono libero Posso fare quello che voglio Lo vedete? Adesso io posso Io adesso esco e Non ho liberato della scelta Perché io posso andare dove voglio Adesso io Adesso io vado Adesso Dopo di Andate a lavorare Andate